Grazie a loro, grazie a voi, la rivelazione 2023. Amico mio. Amico mio. Ma fa la stessa voce di Paolo. Dove sei? Ci siamo. Breve top estivo, siamo andati qui in questa location fantastica. Non ci credo ancora, siamo già arrivati all'ultima di campionato. Ci siamo. Sembra ieri che abbiamo iniziato, vero? Esatto. Un anno intenso, per entrambi, perché abbiamo girato un po' d'Italia per lungo e largo. Ci siamo divertiti. Siamo divertiti insieme. Concludiamo questa festa qui a Massa Marittima. Allora Cino, io ti lascio al tuo lavoro. Ci vediamo dopo, ragazzi. Mi vado a preparare. Guarda con che partite, ragazzi. E con loro parte il nostro Claudio. Vai Claudio. Ale, siamo partiti. Parte ufficialmente l'ultimo Ti porto in gara del TES 2023. Ce ne andiamo in giro su questo bellissimo promontorio e cerchiamo di divertirci al massimo anche oggi. Non resta che completare il trasferimento direzione PS1 e metterci un po' di gamba. Ale! Carlo, ci sei? Presenza abruzzese. Carlo di Attitude. Sì, sono partito dall'Aquila questa volta. Eh sì. Il suo Transition Light. In bocca al lupo, divertiti. Ciao Claudio. Sbattati Catanzaro. Ma quanti chilometri ci facciamo noi? Ma circa 900. Rock and roll. Io sono nato pronto. Caro buongiorno. Bike service. Qui giocate in casa. Datemi qualche consiglio. Io questa ancora non l'ho provata. Che consiglio mi date? Di provarla. Salvo. Ciao mamma. Streiacono. Sam, la nuova maglia. Ci porterà a fortuna. Ciao raga. 4, 3, 2, 1. Fatica. E da pedalare. Il primo pezzo di pedali, se no si tende un po' a sedersi. Bella tirata, tutta d'un fiato. Prima parte guidata, seconda pedalata, da full gas. Bella. Ciao Claudia. Mushroom! Ma quanti ne siete? Ho trovato l'unico punto in cui prende il 4G in PS2. Questo punto è bello veloce. Ale Bruno! Molto veloci queste prove. Dai!
Nick, parliamo un po' di queste due prove speciali trascorse. Come ti è andata? Benino, dai, tutto sommato. E il Bagnoli qua che dice? Vado dietro a Nick. Jacopone! Allora, com'è, tutto a posto? Come sta andando? Dai. Te la stai a giocare? Speriamo. Stai cacciando i muscoli in queste prove speciali? Sto sputando sangue per ora. Dai, concentrato. Ce le invidiano tutte perché noi qui abbiamo le donne più belle del panorama mondiale che vanno in bici. Nadine, come sta andando? Fino adesso bene. Bene. Molto sconsolata, cioè sei intristita. Ma Irene, che dici? Ciao. Tutto a posto. Ti piacciono? Eh sì. Come sempre. Ma quante ne siete? Siamo tanti. Che stai a fare, Gio? Siamo tranquilli per ora. È chiaro. Come è andata a PS1? Ma buono, dai, pensavo peggio. Mi è partita un po' una curva che ho detto a lei rimango qua, però Hai tenuto? siamo a posto. Dai, Ale. Ciao. Bene, un po' polverini, ma tutto bene. Adesso inizio ad avere un po' di strizza però. Ok. Sei stanca? È perché c'è la 4. E qui stiamo facendo il battesimo del fuoco, mi sa, eh? Mamma mia! Bene, com'è? La prima... Bene, presto Ti bene. stai divertendo? Sì, ho avuto queste ragazze che mi coinvolgono, mi fanno compagnia. E dai. La strada mi sta scendendo sempre di più. Bene. Quando poi vedo queste situazioni qui, tipo oggi, dico ma cosa vado a fare nel Gran Fondo? Dove tutti partono a manetta e nessuno ti guarda addosso. In enduro, tutti in enduro. Sì, tutti in enduro. La stessa voce di Paolino. Tommy, parliamo un po' di queste due prove speciali. Com'è? Non ti vedo per niente sudato. Ma hai corso finora? No, abbiamo fatto solo una passeggiata, un giro turistico, sai. Bella, bellissima realtà, belli trail e sicuramente sono veramente una struttura bellissima. In quale PS spingerai di più? Bella domanda, forse la 4. Nella 4. Vediamo, tutta manetta. Vi state a divertirvi, state a divertirvi. Vai! Che urli! Bravo. Oi, che state a combinare? Nulla, ci diverte. Vitto, Ale? come va? Bene, dai. Alla grande. Ma non state per niente sudati, raga. Ma No, che fate? insomma, dai, colore la maglia. Hai fatto il cambio maglia? No, ho cambiato colore la maglia. Dai, a dopo. Chi c'è qui? Chi c'è qui? Come va? Team Fulgur? Ci si diverte. Dov'è che la dai tutta? Ah, l'ho data già. L'ho già data in PS1. Nella risalita? No, l'ho già PS1. data in PS1. Dai, a dopo. Ciao. Siamo su Canyon nella parte più divertente perché qui altissime le velocità, si gioca tutto di sponda. Chi ha più manico qui alza la bici di traverso sulle sponde. Ale! Gritta! Loris, te che hai combinato? Troppo sono caduto in PS1. No, un po' alla spalla. Poca roba. Ale! Agri! Ale, Filippo! Ale, Benito! Ale, Tommy! Ale, Tommy! Terminiamo la nostra diretta dal Canyon. Cino! Vediamo in arrivo del nostro fantastico Claudio. Ed eccoci. Allora, per me piccola sfortuna, ho dovuto interrompere a PS3 il mio giro gara. Come mai? Il freno posteriore mi ha abbandonato. Vabbè, fa niente. Però ho avuto modo di vedere veramente tanta gente girare forte in quelli che sono i sentieri di Massa. Massa Marittima non è solo monte assenti, ma hanno sul lato del canyon dei sentieri veramente niente male. Ci si diverte.
ci si va forte e ovviamente chi ha manico fa tanta differenza. Esatto. Poi è una gara anche particolare perché le prove speciali non sono lunghissime, quindi un errore lo paghi, non c'è tanta pendenza. Io direi che vado dagli amici di Top Ta a gustare una grandissima birra. Bravissimo. Io mi vado a riprendere, Ci ti vediamo lascio dopo. al palco e Un ci bacio vediamo a tutti. dopo A per dopo. le premiazioni. Ciao, A dopo, Agli. Ale. Ciao. Ci siamo! Molto fino di Morland! Grazie a loro, grazie a voi, un applauso 2024 e soprattutto la rivelazione 2023. Che pezzo! Quanto che pezzo Che avete fatto una bella volta. Abbiamo fatto. Voi l'avete fatta qualche anno fa. Visto che c'è la televisione, io farei la doccia al patrone del